ciao, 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 ciao. Castellabate, davanti a me Giuseppe Russo, per celebrare il matrimonio tra Greg e Jerry. We are gathered here today in Castellabate, before me, Pinuccio Russo, to celebrate the marriage between Greg and Jerry. Il matrimonio è un impegno tra due persone a vivere insieme, a scoprire, condividere e sviluppare le opportunità della vita in un modo che nessun altro rapporto possa mai eguagliare. È una congiunzione fisica ed emotiva che viene promessa per tutta la vita. Marriage is a commitment to life. The best that two people can find and bring out in each other. It offers opportunities for sharing and growth that no other relationship can equal. It is a physical and emotional journey that is promised for a lifetime. Entro il cerchio del suo amore, il matrimonio racchiude tutti i rapporti più importanti della vita. Moglie e marito sono i migliori amici, i confidenti, gli insegnanti, gli ascoltatori ed i critici l'una dell'altra. Within the circle of its love, marriage encompasses all of life's most important relationships. A wife and a husband are each other's best friend, confidant, lover, teacher, listener and critic. Il matrimonio accresce ed approfondisce tutte le emozioni della vita. La felicità è più grande, le memorie sono più belle, l'impegno più forte, persino la rabbia si potrà sentire più forte, ma si calmerà più presto. Marriage deepens and enriches every facet of life. Happiness is fuller, memories are fresher, commitment is stronger. Even anger is felt more strongly and passes away more quickly. Il matrimonio dà luogo e nutre nuova vita. Gli errori inevitabili sono più facili da capire e perdonare. Sollecita nuove esperienze e nuovi modi di esprimere il proprio amore. Un amore che è più profondo della vita stessa. Marriage understands and forgives the mistakes life is unable to avoid. It encourages and nurtures new life, new experiences, new ways of expressing a love that is deeper than life. Due persone che dichiarano il loro amore e si impegnano nel matrimonio formano tra loro un'unica anima che unisce più fortemente di quanto si possa descrivere con le parole. Il matrimonio è una promessa depositata nel cuore di due persone che si amano, che per avverarsi richiede una vita intera. When two people pledge their love and care for each other in marriage, they create a spirit unique unto themselves, which binds them closer than any spoken or written words. Marriage is a promise, a potential made in the hearts of two people who love each other and takes a lifetime to fulfill. We will now proceed with the rites of celebration. Lei, signor Greg De Filippi, intende di prendere per moglie la qui presente signora Jerry Johnson? Do you, Greg De Filippi, take the here present Jerry Johnson to be your lawful wedded wife? Sì. Lei, Jerry Johnson, intende di prendere per marito il qui presente signor Greg De Filippi? And do you, Jerry Johnson, take the here present Greg De Filippi to be your lawful wedded husband? Sì. I contraenti hanno espresso in piena libertà il loro mutuo consenso. I signori testimoni hanno udito? The two parties have freely expressed their mutual consent. Have all the witnesses clearly heard the replies? Sì. Bene. Prima di scambiare fedi, ascoltiamo una lettura
che esprime un segno di impegno e fedeltà reciproca. Before exchanging wedding rings, please let us listen to a special reading. I'm going to ask you to hold hands and to look at each other. La lettura è intitolata La benedizione delle mani. Queste mani giovani, forti e piene d'amore, che stringi tra le tue nel giorno del tuo matrimonio, mentre promettete di amarvi oggi, domani e per sempre, sono le mani del tuo migliore amico, della tua migliore amica. Queste sono le mani che lavoreranno assieme alle tue alla creazione del vostro futuro. Queste sono le mani che ti ameranno teneramente e con passione attraverso gli anni. Con una semplice carezza ti conforteranno come nessun altro può. Queste sono le mani che ti terranno stretto, stretta, durante i momenti di paura e di sconforto. Tergeranno dal tuo viso le lacrime di gioia e di tristezza. Queste mani terranno i vostri figli con tenerezza, terranno unita la vostra famiglia e ti daranno forza nei momenti di debolezza. Infine, queste stesse mani, invecchiate per il passare degli anni, con una carezza ti esprimeranno ancora la stessa tenerezza di adesso. These are the hands of your best friend, young and strong and full of love for you, that are holding yours on your wedding day, as you promise to love each other today, tomorrow, and forever. These are the hands that will work alongside yours as together you build your future. These are the hands that will passionately love you and cherish you through the years, and with the slightest touch will comfort you like no other. These are the hands that will hold you when fear or grief fills your mind. These are the hands that will countless times wipe the tears from your eyes, tears of sorrow, tears of joy. These are the hands that will tenderly hold your children. These are the hands that will help you to hold your family as one. These are the hands that even when you strength when you need it, these are the hands that even when wrinkled and aged will still be reaching for yours, still giving you the same unspoken tenderness with just a touch. In segno di impegno e fedeltà reciproco, scambiatevi le fedi. As a token of faithfulness to one another, please exchange wedding rings. Vi dichiaro uniti in matrimonio. Gives me great pleasure to pronounce that you are husband and wife. Congratulazioni. Congratulations.